Il risparmio tradito grazie alla furbizia dei banchieri. I risparmiatori truffati avranno giustizia? No, capito. Abbiamo un problema con il titolo nella parte alta del video, non so se abbiamo un problema che sia interno. Eccolo qua, che ci siamo. Allora, Cavallari, qua il problema, noi stiamo parlando delle banche popolari, ma e ne abbiamo parlato anche altre volte qui nei nostri studi, il sistema bancario italiano, non solo italiano, come sta? Il sistema bancario italiano qualcuno dice che sia solido o comunque vuole farlo pensare. In realtà se noi andiamo a fare una breve indagine anche così, ci sono ben 144 banche che hanno problemi di erosione del capitale che derivano dai cosiddetti NPL, quindi non so se effettivamente sia vero che questo sistema sia poi così solido. Io sinceramente non lo vedo solidissimo. Ripeto, è un problema soprattutto prima di gestione della banca, perché ci sono banche dove purtroppo è invalso l'uso di costituire una private bank all'interno della banca, cioè meglio dire è troppo facile concedere dell'agire credito senza praticamente garanzie, facendo larghi affidamenti agli amici degli amici, che quello è il vero scandalo. Cioè, se io fossi un magistrato, se io fossi un pubblico ministero, non mi limiterei a cercare di capire perché la Banca Popolare di Vicenza, la Veneto Banca, ha enormemente gonfiato il valore del titolo portandolo all'eccesso quasi a 4 volte i multipli di borsa. Vorrei andare a capire perché alcuni hanno beneficiato in una maniera esagerata, direi scandalosa, delle fonti di finanziamento bancarie, crisi economica a parte, approfondirei quel genere di meccanismo e cercherei di capire qual è il male alla radice, primo. Cioè, è inutile che ci nascondiamo dietro un dito. Voglio dire, qui c'è stata negli anni passati una larghissima elargizione del credito che è derivata da meccanismi di vario genere e natura. La crisi del mercato immobiliare ha fatto esplodere il sistema. È venuta fuori la verità, nel senso che praticamente alla fine sono stati dati fidi, mutui e prestiti a chi non dovevano essere dati, e prestiti milionari. Senza garanzie. Senza garanzie. Il vero scandalo, la vera bomba è quello lì. Quindi bisogna andare un po' a ritroso, cercare di capire cosa è successo prima, chi dava questi soldi, perché, a chi e per quale motivo. Finché noi non riusciamo a fare questa che è la vera opera di pulizia, se voi cercate la verità, questa opera di pulizia qua è inutile. Noi stiamo parlando di una cosa che non si aggiusterà mai, cioè dobbiamo farlo adesso, ora, per il futuro, ma bisogna farlo. Certo. Pinto. Io uso il mio poco spazio per raccontarvi questo aneddoto che è significativo. È la storia di una persona di 76 anni che ha investito tutta la sua liquidazione, una vita di lavoro, erano 65.000 euro. Consideravo Zonin una specie di mito. Una volta all'anno ci riuniva e restava con noi come fosse il nostro fratello maggiore che garantiva i nostri risparmi. Adesso posso dire che era uno stregone, aveva poteri magici per incantare le persone e per introitare, come una sanguisuga, tutti i denari possibili che uno era riuscito a risparmiare in una vita di lavoro. Non mi consola il fatto che altri grandi personaggi hanno rimesso molti più soldi di me. Il fastidio è che questo incosciente va in giro per il mondo libero e felice, godersi soldi che altre migliaia di persone hanno perso credendo nelle sue parole. Credo sia il simbolo di quello che è successo nella Banca Popolare di Vicenza. Ecco, senta Pinto, ma come rigeneriamo oggi la Banca Popolare di Vicenza e Veneto Banca? Cosa dobbiamo aspettarci, cosa dobbiamo augurarci? Che vengano assorbite, inglobate in una credit? Per quello che posso capire io dell'economia reale, dato che ho un po' di tempo che ci lavoro dentro, è che ci vuole sicuramente una garanzia diretta o indiretta, provvisoria, temporanea dello Stato. Ci vuole liquidità, ci vuole un piano industriale nuovo, una ristrutturazione del personale e poi un po' alla volta conquistarsi
riconquistare la fiducia dei clienti, perché senza di quella lei può fare tutti i piani industriali che vuole, la banca non decolla. Sì, a proposito di fiducia, abbiamo i sondaggi che ormai sono chiusi e che adesso è il momento di vedere che risultati hanno dato. Se la regia gentilmente ce li propone, possiamo iniziare anche con quello dei vaccini. Ricordiamo che il Presidente Mattarella ha firmato il decreto, ma il testo ancora non è stato pubblicato in Gazzetta Ufficiale. Allora, abbiamo chiesto se i nostri amici in Facebook erano favorevoli ai 12 vaccini obbligatori. Il no praticamente vince di poco, siamo sempre al 52,6% contro il 47,4%. Vediamo invece quelli che riguardano la banca, le banche popolari. Affideresti i tuoi risparmi alle popolari venete? E questo riguarda appunto l'immagine, la fiducia che c'è oggi su questo tema. L'88,9 dice di no e l'11,1 dice di sì. Invece per quanto riguarda le dichiarazioni di Zonin, la difesa di Zonin, che dice non sapevo quello che avveniva, se è credibile, il 75% dice no e il 25% dice sì. Allora la grande sfida che è già iniziata, se la politica e lo Stato manterrà la promessa e dice queste banche non le facciamo fallire, è quello di ridargli un'immagine, di fargli un maquillage per far sì che i clienti possano tornare. È difficile. No. Dal mio punto di vista quello è impossibile. Le banche popolari di Vicenza e Veneto Banca penso siano condannate con quello che hanno fatto, insomma hanno ridotto praticamente alla fame 200.000 persone. Se poi andiamo a considerare le famiglie di queste persone, magari arriviamo anche al 1.000.000 di persone. Le imprese sono tutte in grossissima difficoltà, quindi insomma penso che i danni reputazionali che hanno subito, che stanno subendo e che subiranno le renda assolutamente improponibili sul mercato. Dal mio punto di vista, che futuro c'è allora? L'unico futuro dal mio punto di vista, cioè quello che secondo me potrà essere possibile, è che appunto vengano salvate, si mettano assieme, facciano un bel taglio ai dipendenti, perché purtroppo l'Italia è il paese europeo che ha il maggior numero di dipendenti rispetto appunto alla media europea. Spiace naturalmente per i dipendenti, ma purtroppo la banca si sta evolvendo e si sta modificando, e poi dovranno essere acquisite da un grande gruppo che prenda le insegne Banca Popolare di Vicenza e Veneto Banca, le metta in un bel cestino, in un bel cassonetto e ripartire. E si riparte. Luigi Ugone. Guardi, io ripeto, per capire dove siamo bisogna capire dove siamo arrivati, no? Io concordo con quello che hanno detto l'Adusbef, è una verità assoluta. Bisogna fare innanzitutto pulizia e chiarezza, perché una banca, e faccio l'esempio Popolare di Vicenza, che presta decine e decine di milioni di euro a grossi imprenditori senza avere nessun tipo di garanzia, è uno scandalo assoluto. Quando poi è un operaio normale che ci mette dentro soldi buoni, gli vai a vedere anche che colore ha i calzini. Questo è uno scandalo non del sistema, ma di chi gestiva il sistema, e qua ci sono delle colpe da tirar fuori e dei denari da tirar fuori da chi ci ha messo soldi buoni, come i piccoli azionisti, i risparmi, e non li hanno più visti indietro. Perché poi parlare di NPL, come diceva il collega prima, è una cosa bellissima perché nessuno la capisce, e senza farsi capire questi ce la stanno mettendo in saccoccia. Invece bisogna dire la verità. Anche la procura, se va a vedere all'interno degli NPL, trova delle verità come le abbiamo trovate noi. Ci sono degli hotel comprati a Cortina per 19 milioni di euro da una società che non si capisce da chi è fatta, ma se si va a vedere poi si capisce, okay? Per fare una sede popolare di Vicenza. Bene, la struttura è turistico-ricettiva, il piano del comune non prevedeva una sede della popolare, la società è fallita, i soldi sono rimasti lì, la banca cosa ha fatto? Ha acquisito la società prima che fallisse, quindi soldi su soldi. Questo che credibilità ha dal punto di vista del mercato, della banca, della gente? Zero. Le dico di più, Eudea era una società che faceva prestiti al consumo. Sa di chi era? Il gruppo Barclays. Il gruppo Barclays è una banca. Questo gruppo ha chiesto 29 milioni di euro a Popolare di Vicenza, che glieli ha dati. Quindi una banca molto più solida della Popolare, che risolve la Popolare per fare una società. Questa società di credito al consumo è fallita, non si capisce come, perché fanno soldi in tutta Italia, mi capisce dove c'è qualcosa che non va, e chi ci ha rimesso? Solo quelli della Popolare di Vicenza. Qua
c'è bisogno di verità, non di risistemare il sistema, di punire i colpevoli, che perché poi lo Stato con i miei soldi delle tasse vada a coprire i buchi di questi colpevoli, non ci sto neanche a questo. Ma se lei che futuro vede per queste banche? Per questa banca, nerissimo, Popolare di Vicenza e Veneto Banca, con 2 pere vogliono fare una mela, non ci riusciranno mai, e noi è mesi che lo diciamo. O riacquista verità il sistema e quindi si riporta in equilibrio la fiducia dei piccoli risparmiatori, che sono, ripeto, quelli che ci hanno messo i soldi, e la credibilità. Altrimenti questo è un fantasma che cammina e che prima o poi morirà. Io spero il giorno che avremo preso tutti quanti i nostri soldi noi. Qualcuno ci rimetterà, come ci rimetteranno, mi dispiace, i lavoratori, ma devono guardare dietro le loro spalle i sindacati che gli hanno fatto votare cose negli anni indicibili. Quindi delle colpe ci sono e dobbiamo guardarci in faccia per dirci di chi sono, perché l'Italia non è un paese di brava gente, sono d'accordo con lei. L'Italia è un paese dove c'è molta brava gente e pochi potenti che fanno un sacco di schifezze. Questo sì, e vanno puniti. Scusi, prego, velocissimo, non dimentichiamoci che le assemblee erano presenti più dipendenti con le deleghe e i bilanci venivano approvati con questo meccanismo. Quindi una responsabilità dei sindacati e dei dipendenti che si sono prestati adesso attaccano a questo gioco esiste. Quindi le conseguenze è un po' anche colpa loro. Certo. Avvocato Bettiolla, lei invece che cosa prevede per Banca Popolare di Vicenza e Veneto Banca? Ma bisogna dire una cosa, è chiaro che una perdita di reputazione c'è stata e certamente se dovesse esservi una ricapitalizzazione, se dovesse esserci un ristoro per i risparmiatori, forse le cose non vanno così male, non andranno così male, anche perché non dimentichiamo che le banche sono comunque operative, cioè ci sono affidamenti fatti in corso, fatti alle imprese e via dicendo, quindi anche se magari non c'è il massimo della fiducia, ci sono rapporti in corso che è difficile interrompere, quindi una qualche possibilità, anche se condivido tutte le perplessità, però insomma una qualche possibilità di ripresa c'è. Credo che sia importante che le banche riescano a dare qualche ristoro serio a quelli che hanno investito a suo tempo, insomma, ecco. Certo. Professor Casen. Io credo che la strada possa essere percorsa solo se le grosse banche inglobano queste e queste spariscono, perché non hanno nessuna credibilità, non hanno nessuna faccia da spendere sul mercato, nessuno metterà soldi dentro e chi ce li ha, se riesce, li porta fuori. Quindi il problema è il tipo di governo, diciamo, dell'industria italiana, delle finanze e di tutto quello che sta succedendo in Italia. Abbiamo svenduto la Telecom, è la quinta compagnia al mondo, l'abbiamo distrutta. Abbiamo la Ilva di Taranto, che è stata praticamente dissanguata e buttata allo sbaraglio. Abbiamo l'Alitalia, ma queste non sono aziende che si possono recuperare. Chi pensa di recuperare l'Alitalia è possibile, perché mangia più denari e con una velocità tale che è meglio affondarla, prendere gli aerei e mandarli a rottamare. Allora si risparmia. È lo Stato che dà 600 milioni per 90 giorni, sono già finiti oggi, hanno già finito il denaro che doveva servire per 90 giorni, per il carburante di 90 giorni. Questa è l'Italia che non è in grado di decidere, abbiamo dei politici inesistenti, perché fanno il mestiere dei politici e non hanno nessuna responsabilità. Abbiamo visto poi con la legge elettorale che fine che abbiamo fatto, cioè non riusciamo nemmeno a creare una legge che consenta al cittadino di esprimere il proprio pensiero. Ognuno vuole farsi la legge a sua immagine e somiglianza, quindi c'è il nano che vuole il taglio piccolo, c'è il grande invece che vuole il taglio grande e quindi il vestito non va bene a nessuno. Bisogna avere il coraggio di dare un taglio a questa cosa e lo Stato non può continuare a pagare. Abbiamo superato i 2.000
e 250 miliardi e il contatore continua ad andare a tutta velocità, dove prendiamo questi soldi? È un contatore che non si riesce a fermare. E quindi veramente c'è un problema irrisolvibile, perché se andassimo alle elezioni e riuscisse a vincere un partito, un gruppo che si dà da fare, un gruppo che si dà da fare, ma non è Berlusconi quello che si è dato da fare. Non vedo i precedenti che abbiano in qualche maniera... Ha avuto 20 anni per farlo. Berlusconi. Ha completato la sua opera. Cioè, gli ultimi 20 anni ha completato la sua opera. Ma insomma, ricordiamoci che chi ha regalato l'Alfa Romeo alla Fiat? Prodi, neanche una lira. L'ha venduta per 1 miliardo, per 1500 miliardi, quando la Ford, così come stava, vista e piaciuta, dava 3500 miliardi, no? Lui l'ha venduta perché era un'azienda strategica fallita, strafallita e tutto il resto. E non hanno pagato una lira. Parmalat? Berlusconi disastro. Parmalat, ma all'Italia, ma ce ne sono centinaia e stanno comprando tutto. Cioè i francesi ci stanno comprando un pezzettino alla volta. Allora ci vorrebbe politici che parlino meno e facciano di più. Ma se alle spalle non hanno delle banche, che cosa facciamo noi? Perché è lì che c'è il denaro. L'intelligenza dell'uso del denaro deve stare dentro la banca, ma non truffare il correntista. Vado altrove, come fanno gli americani, vengono qui a pascolare, vanno in altri paesi a mangiare denaro, ma non mangiano il loro, e quindi difendono i loro correntisti fin quanto è possibile. Quindi io mi auguro che arriviamo alle elezioni rapidamente con una legge che sia accettabile e che veramente riusciamo a eleggere delle persone capaci a prendere decisioni precise e siano abili nel fare gli interessi dell'Italia. Ma lei ne vede, scusi, perché ci sono tre, c'è Berlusconi che ha venduto cosa ha fatto, c'è si Renzi, eleggono tra di loro. Allora il problema della legge elettorale è che il partito decide le teste di legno da mettere in lista, no? Questa legge elettorale si è fermata proprio per questo motivo. Sì, ma c'è un problema che senza un sistema maggioritario le cose non funzionano. Il problema è che ormai ci sono almeno 3 raggruppamenti che poi si suddividono anche in altri sottogruppi. Ma chiunque col proporzionale è una coalizione è impossibile, cioè l'idea che chi vince per primo governa alla maggioranza non è un'idea balorda, perché noi se no non riusciamo, perché con la coalizione tu non puoi prendere scelte, non puoi fare scelte. Sì, ma dico, chiunque vinca, qualsiasi coalizione vinca, ce n'è qualcuno che a voi piace? A me francamente no, sono 3, no? Abbiamo il centrodestra, Berlusconi e compagni, che abbiamo detto cosa ha fatto, ha governato l'Italia per 10-15 anni, non mi pare che stiamo messi bene. E poi chi c'è? Poi c'è Renzi che ha governato per 3 anni con i media tutti a suo favore, poteva fare quello che voleva, anche lì cosa ha fatto? La riforma della pubblica amministrazione dichiarata incostituzionale, il Jobs Act mi pare che ci siano più ombre che luci, quindi anche lì mi pare poca roba. E poi c'è il Movimento 5 Stelle, abbiamo fatto un referendum, poi mi perdoni, io la chiudo solo così, perché mi perdoni, io di politica non parlo più ormai da 20 anni, no? Da quando avevo 14, mi ricordo solo che ogni governo in questo paese è peggio dell'altro ogni volta che si va avanti, no? Dico solo questo territorio ha un dovere: sistemare la questione delle banche, perché queste banche sono cresciute con il territorio è cresciuto con loro. La gente ha diritto di avere i propri soldi e noi dobbiamo cominciare da qua. Ognuno deve fare il proprio dovere con responsabilità, non quello che conviene, quello che è giusto, e molte volte crea fatica, ma dobbiamo metterci in testa di doverlo fare, noi cittadini, i giudici, le istituzioni, così si cambiano le cose. Con le elezioni anche la politica comunque deve fare la sua parte, assolutamente. Ci fermiamo qua. Allora ringrazio Giampaolo Pinton, autore di questo libro Il massacro delle popolari venete, grazie a Fulvio Cavallari, avvocato dell'Adusbef, grazie a Luigi Ugone, presidente dell'associazione
dell'associazione Noi che credevamo nella Banca Popolare di Vicenza. Grazie a Matteo Grazie Moschini, Grazie. avvocato del Movimento Difesa del Cittadino, all'avvocato Rodolfo Bettiol, legale dell'associazione Ezzelino Treda Onara, grazie all'editore Ermanno Casen. Grazie e grazie ai telespettatori. Grazie a tutti i telespettatori che ci hanno seguito. L'appuntamento come sempre venerdì prossimo ore 21, TV7 Match. Arrivederci, buonanotte.